La giovanissima cantante agrigentina Elisa Donisi, in arte Alisia, ha partecipato e ha vinto al concorso Area Sanremo Tour Videoclip 2018 con la cover Quando finisce un amore di Riccardo Cocciante. Eppure non c'è mai una ragione perché un amore debba finire E vorresti cambiare faccia E vorresti cambiare nome E vorresti cambiare aria E vorresti cambiare vita E vorresti cambiare il mondo Ma sai perfettamente che non ti servirebbe niente Perché c'è lui, perché c'è lui, perché c'è lui Perché c'è lui nelle tue ossa Perché c'è lui nella tua mente Perché c'è lui nella tua vita E non potresti più mandarlo via Nemmeno se cambiassi faccia Nemmeno se cambiassi nome Nemmeno se cambiassi aria Nemmeno se cambiassi vita Nemmeno se cambiassi il mondo La cantante agrigentina Elisa Donisi, di Agrigento, in arte Alisia, ha partecipato ad un concorso di Area Sanremo Tour Videoclip Ottenendo un risultato prestigioso Sì, ho vinto con il consenso del pubblico Quasi 13.000 voti E ho vinto un contratto discografico La possibilità di esibirmi a Sanremo Durante il periodo del festival E ovviamente il videoclip con una bella promozione Il brano si intitola Quando finisce l'amore Sì, è la cover con cui ho vinto Quando finisce un amore Di Riccardo Cocciante Si tratta del primo risultato che ottieni Nell'ambito della tua giovanissima carriera? No, ho già vinto un concorso abbastanza prestigioso Premio in onore di Lucio Battisti Al Casino di Sanremo Lo scorso anno Come hai scoperto la tua vena canora? Diciamo che ci sono nata Però ho iniziato a studiare canto dopo aver visto un concerto Ed essermi emozionata Quindi anche io voglio riuscire a dare quelle emozioni Si tratta di un impegno che proseguirà per il futuro? Assolutamente sì Studio da sette anni all'Accademia di Liaminio L'Accademia Palladium E penso che continuerò per molto tempo Il sogno partecipare a Sanremo? Sì, ma anche pubblicare un album O comunque partecipare a qualche talent Sì, però Sanremo è Sanremo Ti senti un nodo nella gola Ti senti un buco nello stomaco Ti senti vuoto nella testa E non capisci niente E non ti basta più un amico E non ti basta più distratti E non ti basta avere da friagatti E non ti basta ormai più niente E in fondo pensi ci sarà un motivo E cerchi a tutti i costi una ragione Eppure non c'è mai una ragione Perché un amore debba finire Perché un amore debba finire Eppure non c'è mai